Occasioni come questa, sono fondamentali per far capire ulteriormente quanto utilizzare i giusti macchinari per qualsiasi fase, quelle che poi portano al momento della degustazione del caffè, possa essere un valore aggiunto per un barista, per chi fa questo mestiere e lo vuol far bene, di qualità. Sì, assolutamente, perché fa vedere che come i professionisti devono essere un esempio, devono essere le persone, un po' come i calciatori, no? Uno deve avere un suo idolo, deve avere una persona, devono essere utilizzati e appunto devono essere copiati per sviluppare un lavoro all'interno del proprio bar nel miglior modo possibile. Quamar sposa la causa Coffee Show Latte Art, ci crede, investe su questo progetto, perché? Perché, ripeto, Gaetano è stata una persona molto disponibile, ha delle idee meravigliose e comunque ci ha dato l'opportunità di provare i nostri prodotti anche a persone dove noi magari commercialmente non arriviamo, oppure delle persone che non lo conoscevano sia in Italia che all'estero e hanno avuto l'opportunità di provare il nostro prodotto. E allora cos'è? Cosa fate? Quale opportunità in più aggiunge il fatto di utilizzare uno dei vostri prodotti? Aggiunge il fatto che abbiamo provato come tecnicamente loro possono utilizzare la facilità di usare un prodotto senza neanche conoscerlo, perché effettivamente tutti i competitors internazionali che io non avevano mai usato il nostro prodotto, quindi dall'oggi al domani si sono trovati a usare un prodotto, quindi l'hanno usato in maniera egregia e in maniera semplice, quindi siamo riusciti anche a trasmettere la semplicità nello stesso nella complessità di quello che è un macina dosatore. Mi è sembrato di capire che dosatore è una parola ormai da abbandonare, una parola che fa parte del passato. Assolutamente no, diciamo che ci sono delle filosofie in base a quelle che possono essere le miscele, ognuno è artefice del proprio lavoro e di quello che vuole trasmettere e di come meglio si trova, quindi non c'è una vera verità se l'on demand oppure il dosatore, ci sono delle cose che sono standard, sono uguali per tutti, però ognuno comunque il suo lavoro lo sceglie e lo può fare sia in maniera volumetrica con il dosatore volumetrico oppure nella versione on demand, non c'è né un giusto e non c'è uno sbagliato. Se io fossi un consumatore talmente consapevole da essere praticamente quasi un esperto, potrei notare una differenza tra un caffè realizzato con la scelta dell'on demand rispetto invece al dosatore, me ne posso accorgere? Sì, però bisognerebbe fare uno studio a monte anche del prodotto, della pressatura, della temperatura dell'acqua. Il macinino o il grinder, come viene chiamato in gergo, è uno strumento come tanti per ottenere un buon espresso in tazza, non è uno dei tanti, ma ci serve la pressatura, la macchina, il prodotto stesso, quindi completa un po' tutto quello che è l'estrazione in tazza. Quamar apparecchiature per bar naturalmente vi trovano anche su internet. Assolutamente, il nostro sito è www.quamar.com, c'è un link apposta, se qualsiasi persona ha bisogno di qualsiasi domanda o chiarimento basta scrivere sul link e noi siamo a disposizione.